questo è un completo giallo bordato di blu, mentre la curva sud va a mettere in piedi la scenografia che è stata tenuta segreta, una marea di bandierine biancorosse con l'anno di fondazione 1902 e la R che ha caratterizzato la storia del Vicenza Calcio, mentre anche nei distinti la curva aggiunta, chiamiamola così, espone un bandierone biancorosso con la mitica R, e le squadre sono pronte a iniziare con i fari accesi, anche se c'è il sole e la visibilità è assolutamente buona. Probabilmente decisione della società berica di non prendersi impreparati, visto che insomma come dicevo la situazione è assolutamente di visibilità ottima, la squadra ora si fotografa con la curva che bandiera alle spalle, e vediamo che le due formazioni hanno a posizione il Verona che andrà nel primo tempo a andare in campo alla destra, la nostra posizione radiofonica con il portiere Nicolas sotto la curva sud, mentre va Benussi sotto la Gradiata Nord, dove ci sono, come abbiamo detto, circa 1800 tifosi del Verona. Tutto è pronto con il Menti che presenta circa 11.000 spettatori contro i 13.300 circa che la capienza consentirebbe. Sono chiuse, come tutti sanno, la curvetta alla sinistra della Gradiata Nord e quella a destra sempre della Gradiata stessa, mentre inizia in questo istante la partita. Il centro c'è il primo pallone, come ho visto, per lo scalamento dove c'è Vita, anticipato subito da Supraien, il controllo di Puccino che tocca per Rizzo ancora, che tira in largo a sinistra dove c'è Delia, viene in avanti Delia che tocca per Giacomelli che in contrasto con il terzino del Verona Romolo, cade a terra. Romolo calcio di punizione per il Verona nella metacampo biancorossa, però in fuorigioco c'è il calcio di punizione per il Verona con Nasca che va a dire qualcosa a Bellomo. Il Verona che batte il calcio di punizione corto per Nicolas, palla per Fossati che gira per l'avanzata di Caracciolo, palla ancora per Suprien, mentre scende abbastanza pericolosa la nebbia ora finora a livelli di foschia, con la visibilità che rimane ottima. Va Delia con le mani a cercare Giacomelli che cerca una girata dove è anticipato Bellomo da Fossati, la palla per Ganz, poi il tocco sul quale però si incunea bene Delia che scatta a sinistra, penetra Delia, serie di finte, poi tocca largo per Giacomelli ancora per Delia che va sul fondo, fa il cross cercando il primo palo, una palla che stava per spiovere all'altezza della traversa e Nicolas con la punta delle dita riesce a metterla in calcio d'angolo, angolo per il Vicenza. Ovviamente si portano in avanti Puccino, Esposito e Adesio. Attenzione all'angolo per il Vicenza quando sono 7 minuti da ripresa, sempre 0-0 il punteggio, con Galano che batte il primo rinvio di Benussi, con Bianchetti che buca il pallone, poi Zaccagni di testa che tocca in fallo laterale e la rimessa in avanti per il Vicenza quando i minuti del secondo tempo sono 23, sempre 0-0 il punteggio. Di via con le mani per Galano che cerca di toccare, guadagna però invece una rimessa con le mani ancora effettuata da Delia che cerca Giacomelli, respinge però Zaccagni
allontana Fossati, una palla dove arriva Rizzo, ancora per Giacomelli che rovescia in mezzo ma respinge ancora il Verona. Romulo allontana dove c'è Bessa che prova ad andarsene ma lo ferma da dietro Rizzo, poi Puccino calcia in avanti una palla che viene controllata da Bellomo e Fossati, alla meglio Bellomo che gira largo verso Puccino che attacca a destra, Puccino serie di finte, va il cross basso in area di rigore, palla all'indietro, il tiro, ancora Galano, il tiro della palla e gol! Il gol di Vicenza! Galano ha messo la palla in rete con le proteste del Verona, Giovanni, ma mi pare che la rete sia stata convalidata perché qui si vede veramente poco. Guarda, io sto vedendo solo la cosa più bella, ovvero tutta la squadra che si fa tutto il campo e va sotto la curva sud per esultare. Del resto non ho visto assolutamente nulla, se non la grande esultanza dei biancorossi per questo vantaggio. ...24 minuti della ripresa, Vicenza 1, con il Cappelluccio, palla che viene girata dove c'è Romulo che controlla, va il cross sul secondo palo dove c'è la respinta da parte del Vicenza con il controllo, il tiro e la ribattuta da parte di Rizzo, poi c'è il controllo di Orlando che poi non riesce però ad arrivare sul pallone, con il Verona che viene in avanti con la palla che viene gettata, ma c'è il fischio finale di Nasca che manda tutti negli spogliatoi. Il Vicenza che vince il derby, Vicenza 1, Verona 0. Giovanni, come sempre nel calcio le storie si scrivono sempre in maniera assolutamente incredibile, con il Vicenza che ha atteso tanto questa vittoria ed è arrivata nel giorno più importante con tutta la squadra sotto la curva sud che fa festa e il Verona che esce dal campo sconfitto. Devo dire un Verona assolutamente non all'altezza della situazione, un Vicenza che ha lottato con le armi della vinta, della forza, della disperazione, ha trovato il gol nel momento in cui la nebbia ci ha fatto vedere gran poco e poi insomma tutto sommato anche la grande offensiva del Verona che ci si attendeva non c'è stata perché Benussi non credo abbia fatto una parata che sia degna di tal nome, con ovviamente grande festa in casa biancorossa per questa vittoria importante. Ha segnato Galano il gol che va sui 3 punti, un Galano che abbiamo visto tante volte nel ruolo, non ci aveva poi capito molto, ma anche questo è il bello del calcio l'ex giocatore del Bari è stato poi decisivo con questo sinistro a giro col Vicenza che poi è andato vicino al raddoppio con Bellomo che su azione personale è andato a bianco rosso è il colore